La parola pure può avere diversi significati. Cominciamo dal primo. Pure serve per incoraggiare le persone a fare qualcosa. Mi spiego meglio. Si utilizza con le espressioni con l'imperativo e l'uso di pure serve per dare un tono meno autoritario a queste frasi. Vediamo subito un esempio. Se dico siedi pure, l'uso di pure rende un po' più cortese, meno autoritario. Il fatto di dire siediti significa siediti liberamente. Stessa cosa se dico dimmi pure, non è un comando, dimmi, ma semplicemente sto dicendo parla liberamente. A me puoi dire ciò che vuoi. Ma vediamo qualche altra frase. Le dispiace? Faccia pure. Posso sedermi qui? Faccia pure. Prego, si accomodi pure. Ciao, io sono Eli e aiuto gli studenti di italiano a parlare in modo sicuro e fluente. Pure può voler dire anche. Vediamo qualche esempio. Pure io sono andato a quella festa. Pure io sono italiano. Ho una bicicletta. Pure io. Quali sono i 100 verbi più utilizzati in italiano? E soprattutto, come si pronunciano? Lo puoi scoprire facilmente con questo PDF gratuito. Troverai il link qui sotto in descrizione. Il terzo significato di pure è anche se. Pure se non so il francese, capisco cosa sta dicendo. Sono riuscita a chiudere il cassetto, sia pure con qualche difficoltà. Dovevo incontrarlo, fosse pure per pochi minuti. Ma non è finita qui perché pure può voler dire persino, addirittura. Pensa che si è mangiato pure una seconda porzione di dolce. Mi hanno licenziato e dovrei pure restituire il bonus. Mi ha deluso e devo pure fingere di essere felice per lei. Fino ad ora ci siamo concentrati sull'uso di pure. Ricorda che questa parola ha anche altre funzioni, ma passiamo ora all'uso di pur. Pur significa anche se e viene utilizzato per limitare un'affermazione con un'altra che è più importante. Vediamo subito un esempio. È successo che Marco, pur preparatissimo, non ha superato l'esame. Come vedi, in questo caso, la frase potrebbe essere: è successo che Marco, pur essendo preparatissimo o nonostante fosse preparatissimo, non ha superato l'esame. Pur si usa spesso con il gerundio. Pur volendo non ne sarei capace. Pur essendo stanco ho continuato a studiare. Ora tocca a te. Ti chiedo di scrivere una frase con pure oppure con pur qui sotto nei commenti. E se sei arrivato o arrivata fino a qui, puoi anche scrivere alba qui sotto. Alba è una parola bellissima, vero? Oggi abbiamo parlato di una parola molto importante che noi italiani utilizziamo costantemente e abbiamo visto che nel primo caso si usa con l'imperativo. Chissà se tu sai utilizzare questo modo verbale. Scopriamolo insieme con questo quiz. Trasforma il tuo sogno italiano in realtà.
Grazie dell'attenzione, ci vediamo qui, sempre su Italiano con Eli.